Gualtieri. Siamo arrivati. Dai, che aspetti? Scendi. Andiamo. Ma che fai, ti incanti? Muoviti. Scusi, dov'è il municipio? Sempre dritto, sotto i portici. Grazie. Beh, ma qui è scritto in tedesco. Ah, beh, meno male, c'è anche la traduzione. Dunque, abbiamo certificato di nascita, quello di legittimazione e la visita militare. Dove l'hai fatta la visita militare? Eh? Chi risulta che t'hanno riformato? I t'han riformé, t'han scarté. Hai capito? Oh, ascolto con te, parlo con te. Che niente da dire? Non hai niente da dire? Non parla, sa solo due o tre parole d'italiano. Ma sua madre era italiana, era veneta. Come fai lui a non sapere l'italiano? Lì c'è scritto perché l'hanno mandato via. Ma perché le è un pufrat? Vogliono star bene in Svizzera, vogliono tutte le comodità. Quando io che dà fastidi, via, lo spediscono via. Allora dovevano mandarlo al paese di sua madre. Sì, ma il padrino è di qui, è di Gualtieri. E a tenore di codice deve rispondere lui, il Lacabue. Ma l'avete capito o no? Oh! Lacabue non è mio padre. Io qui non ci resto, io voglio tornare in Svizzera. Mette zurück nach Amersfield, St. Gallen. Quieto, sta bon e non urlare. Chi a ste e qui ti troverai bene, vedrai. Lacabue non è mio padre. Lacabue è un assassino. Sì, er ist ein Mörder, ja. Lui ha dato da mangiare carne avvelenata a mia madre. 26 gennaio 1913. Qui, è scritto qui, sui giornali, anche in Svizzera l'hanno scritto, qui. Carne marcia gli ha dato lui, l'ha ammazzata. Sicuro. Ma sta dentro tuo padre. Tuo padre è in prigione. Nai dentro. Nai prigione. Ma lui è un assassino lo stesso. Cosa succede qui? Chi è? Chi è che sarebbe un assassino? Lacabue. Gli ha dato carne marcia. L'ha ammazzata. Ma no, è una vecchia storia. Tutto è venuto a galla. Il povero buon figlio non c'entra mica. Il tuo patrigno è una brava persona, sai. Ma certo, signor sindaco. Lui invece è stato ricoverato in un ospedale psichiatrico e l'ha messo in manicomi. Oh, c'è scritto qui, carta canta. Tu che mestiere fai? Che cosa sai fare? Dimmi. Il meccanico, il falegname, non so, il muratore. Lui non ha mai fatto niente. Mai niente. L'ha rotto i coglioni a tutti. Aggiorno persino una famiglia che l'aveva adottato un po'. Ma lui niente. Sempre il vagabondo. Ma noi dove lo mettiamo, signor sindaco? Beh, per il momento al ricovero carri. Poi staremo a vedere. Viemo qui, Tugni. Vedrai che qui stai bene. Sei bello sistemato, eh? Oh, dico, qualche santo ce l'hai tu, eh? Sei proprio fortunato. T'hanno messo a dormire in una camera dove siete solo in tre. Più fortunato di così. Adesso aspettami un momento, eh? Sta bonino. Caro, la tua stanza è di sopra. Vieni con me, t'accompagno io da bravo. Su.
Vediamo. Ecco. Dove vai? Senti! Senti, vieni qua, dove vai? Schlei, benissimo io. Io vado, io non sono vecchio. Diventerai vecchio anche te. Nein. Vedrai. Tu hai Spur? Ti chiami Bull o Bob? Vieni qua. Vuoi mangiare? Mangiare? È buono questo. Come so se... Hai tu hunger, carino? Fa fame, eh? Mangia. Buona? Good? Bull. Come to me. Vieni. Vieni con me, come mia. Bull. Bull, come. Come, Bull. Warte auf mich, aspettami. Thank you.
che bella. Che bella, bella. Schöne Plasia. Come si chiama? Po. Si chiama Po. E dove andare? Ah, lontano, lontano. Al mare, a Venezia. Volete? No, no, grazie, se no del mio. Mutter, mia madre, Friuli, Italia, Berlage, Belluno. Lontano, lontano. E per andare in treno ci vuole una giornata. Bisogna cambiare due o tre volte. Ah, che bei posti sono quelli. Io ci ho fatto la guerra. Ma di dove sei tu? Svizzera. Svizzera. Cosa fai qui? C'è da lavorare qui. Ma tu cosa faresti di mestiere? Falegname un po'. Anche qui è un po' dura, eh? Tempi brutti. Cosa vuoi qui? Certi bastoni picchiano, eh? Ah, ma io sto qui, vengo tutti i giorni a pescare, perché qui c'è una pace. Ehi, la bouquet. Vieni fuori adesso, mi ingaferro un tribulaire. Bravo. Perdemo, non c'è mica male. Adesso pur la saracca. A te. Ecco. A te. E a te. C'è uno. Sarà mica uno zingaro. C'è una valigia. Ma perché il cane non ha abbaiato? Guten Abend. Vuoi dire me dove è possibile dormire stanotte? C'è forse posto qui? Ma chi è questo che è qui? Cosa vuole? È un foresto? Dice se lo lasciamo dormire nel pagliaio. Non sa dove andare? Due notti fa la cascina rossa la stava per bruciare, perché c'era uno che fumava. Ma io non fumare, mi fate lavorare qui da voi. Ah, qui c'è un bel po' da lavorare, c'è da vangare tutta la vigna. Domattina staremo a vedere. Conviglia a morte, paura non ha, asciuga il pianto della fidanzata, si va all'assalto, si vince o si muore, avanti arditi. Il canker lì gli fa una spedizione che il don dovrà piangere. Il cuore è chiaro, pugna tra i denti, le bocche a mano. Te vai a dormire lì sopra, nel fienile. Danke. Ma che torre è quella che ho visto fuori? Ah, è la torre di Guastalla. Più in là c'è quella di Boretto. Mi piace. Mi piace, ci sto proprio bene qui. Gute Nacht. Buonanotte.
Schell e il tedesco. Elga il mal della luna. Sentite che musica. Quello lì, appena l'ho visto, mi ha fatto prendere paura. Ma voilà, è un poveretto. Forse un po' matto. Ma cattivo no, non è cattivo. Mandalo via. Domani mattina non voglio più vederlo. Ma quel lì voleva solo lavorare. È un poveretto. E calvaga a lavorare da un'altra parte. Aveva là che il dirò. Buongiorno. Tony, ti chiami Tony, eh? Tony. Io ci ho pensato poi a quello che hai detto, ma qui non c'è abbastanza lavoro, siamo in tanti qui. Prova ad andare dai cariolanti a Pola. Mi dispiace. Fa niente. Fa niente, fa niente. Ce l'ho fatta.
smetta di sporcarci le scarpe! La cabù mi sembra una scimmia del circo. Guarda come il salta! La sera vai a ballare con il tuo vestito, la cabù! Non c'è affare! Ma guarda un po' che roba! Ma sei proprio uno sporcaccione, eh! Ma com'è che ti porti dentro tutta questa malta? Ma cerca di pulirti un po' fuori le scarpe. Ma dove ti credi di essere? A casa tua? Ma questa è una pensione, sai. E poi se la prendono con me questi qui, eh? Ma sei proprio uno sporcaccione. Ecco cosa sei. Toh, questo è per te. Danke. Andiamo là a mangiare, vicino all'acqua. Ti piacciono le rane? Non so, non... Guarda che fritte sono più buone dei polli. Se vuoi, una sera ti porto a caccia di rane. Io le frego con la luce, boia cane. Ma lo sai che quando le peli fanno un verso come dei cristiani? Allora ti passa la voglia di mangiare. Ma allora il pollo? Che sente la morte un'ora prima? Tutti gli animali sentono. Tutti capiscono. Però, più delle rane, a me mi piace il coniglio. Sai, bisogna lasciarlo frollare 3 giorni. Ma poi con la polenta è la cosa più buona del mondo. Eh? Ma cosa stai facendo? Leone. Come gli somiglia, va? Sei bravo, eh? Come hai fatto presto a farlo? Ero bravo in disegno a scuola. Sei bravo, sì. Sei proprio bravo. Cos'hai, le doglie? Hai da partorire? Poi, oh, quelle le ciucche. Io a te posso dire questo. Tu sei amico. Io a volte mi sento più una bestia che un uomo. Sì, a volte mi sento un leone. A volte aquila. Sì, dei giorni aquila. Guarda il mio becco come aguzzo. Io ti voglio bene, sai, ma te mi sembri anche un po' matto. E perché? Tutto quello che c'è è fatto della stessa pasta. Una volta io ho fatto un agnellino. Quando mi usciva dalle mani io facevo di paura, come lui. Calte d'esplè le mani.
Ascolta, Tony, e quell'agnellino ce l'hai ancora? No, si è rotto. Se vuoi te ne faccio un altro. Grazie. Domani però, non oggi. Antonio, non mangi la minestra? Vuoi che te la mangi io? Carlone, hai visto che bella bestia ha fatto il Tony? È proprio un artista lui, eh? Assassini! Assassini! Io morte! Morte! Io tipe! Morte! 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 Assassini! Ma che scherzo del boia gli avete fatto? E per un po' di merda! Ma la merda è merda, eh! Peggio di chiamazza! Merda! Meglio morire che stare con voi! Io vi maledico! Già, maledetti, merda! Non voglio più vedere nessuno! Nessuno! Liman! Nessuno! Morirete tutti allegati! Ale! Non voglio più vedere nessuno! Nessuno! Liman! Name Muru Zaka. Gridare. Agli un brutom che guarda fis. Ah, al tal di me chi che salvati gle. Lei il tedesc. Quell'ista se per di ora guarda i don. La dovrebbero mettere in manicomio. Ma perché? Perché guarda sempre le donne. Già, ieri ero là alla pozza a lavarmi e quella è venuto fuori di colpo per guardare ed era pieno di foglie in testa per non farsi vedere il furbo. Sono 6 o 7 anni che sta nel bosco. Legnù, cuniera mia, il fascio. Vive come una bestia, nella paglia. Ma non è mica una bestia, pittura perfino sugli alberi. L'è proprio brutta, però li don li rispetta. E te, ci andresti a letto con quello lì? Oh, almeno dovrebbero darmi 1.000.000. E poi farmi trovare tutte le mattine sul comodino un bel biglietto da 1.000. Eh no, io proprio non ce la farei, sai. Prima di tutto puzza. E poi dicono che mangia anche i topi, figurati. Che il tedesco! Oh, ma che paura in me! Ma che cazzo sia! C'è il che è proprio vicino a me! Vieni. Tu non scappi! Non c'hai paura di me! Mi dà un bacio. Uno solo. Mi dà una gioia che se lo sai non puoi dire di no. Tu vieni sempre a lavare qui, io ti vedo. Io ti vedo sempre. Dammi un bacio. Uno solo. Non ti disturbo più per tutta la vita. Carina. Splendore.
Cosa vuole quel britone? Vien via, Rosetta! Scappa! Quello lì ti mette incinta con Yoch! Scappa, vieni qui! Rosetta! Ma non ti vergogni, tedesco! Ma lasciala me stare! Ma non ti vedo! Cosa pretendi? Vai via, vai via! Via, via! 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 Disgrazie! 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 Sassini! Disgrazie! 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 Mi è rimasto tutto, mi è rimasto! Solo! Senti, mo dai Lilletta bella, cerca dai Lilla, su da brava, cerca Lilla, su, cerca. Che vecchia trifola, guarda Lilla che bello, cerca dai, cerca ancora Lilla. Tony, oh, guarda cosa ho trovato. Oh, ma lo sai che questo è un posto d'oro? Oh, se non lo dici a nessuno ti faccio un regalo, lo sappiamo solo io e te, che qui c'è tanta trifola. Oh, ma stai male? Ti è venuto ancora il tuo male? Poor Tony, stai male? Sei malato? Senti, Tony, ho una notizia per te, ma una gran bella notizia. Lo sai che in paese è arrivato un circo equestre? E nella gabbia, indovina che cosa c'è? C'è un leopardo! Ma sì, proprio, un leopardo vero, vivo, sì! È grosso, ha le macchie, come le pellicce. Il padrone del circo vuole una bestia pitturata. E io ce l'ho detto che tu sei buono a pitturare. Se ci fai una bestia, lui ti dà tutto, colori e ti dà anche dei bei bessi. Vuole una bestia grande, grossa, da vedere bene. Ui, Lilla, la catena della trifola. Lilla, vengo, eccomi qua, arrivo. Oh, my God.
dal Tudask. Ci vuole una tigre per farlo uscire dal bosco. Però Miga ha una bella pazienza a pitturarla. Ma dai, col modello sono buono anch'io. Cosa ci vuole a copiare? Io non dico che Tony sia un artista, però ci somiglia quella bestia lì. Tony! Tony! C'hai fame? È mezzogiorno, è pronto da mangiare. Torna alla minestra. Cos'è, non ti va? Mangiala, è buona. Cos'hai, paura? Ma su! È minestra. Oh, bravo. Mangiala, bravo. Che dopo pitturi meglio. Signor Ligabue, signor Ligabue, sentite, signor Ligabue. Dopo, quando avete finito, venite a pitturare un po' di bandiere per il mio tirassegno. Un po' di bandiere colorate. Guardate che vi pago anch'io, signor Ligabue. Signor Ligabue! Allora c'è me, signore. Signore quello lì. Signor Ligabue! Signore! Signore! Signor Ligabue! Ligabue! Mi piace Ligabue! È stato proprio bello davvero. Però, Tony, mi devi fare un piacere. Devi farti la barba. Perché così sembri un selvaggio. In sta maniera tu le donne le fai scappare. Eh? Oh, te la pago io, eh? Guarda lì! Stanno mettendo su il palco! Beh, allora ci vediamo da barbiere. Ciao. Tu ti fai la barba e io mi faccio i capelli. Oro mio, è ora che ti metti un po' da cristiano, no? Dai, Tony, siediti da bravo, su. E adesso mi ha fatto una bella barba il Tudeschi. Speriamo ben che non piova, se no è un disastro con tutta la gente che viene. Pioggia o non pioggia, lui viene lo stesso. Qualche festa l'è quel palco lì. Ma dai, Tony, ma non lo sai. C'è un grande avvenimento a Gualtieri. Arriva Mussolini. Ma lui lo sa che è Mussolini? Uff, che a lui non interessano ste robe. Lui è proprio fuori del mondo. Ste robe interessano tutti. Ma vedrai che adesso Antonio cambia se si mette a lavorare. Lo sai, Tony, che Mussolini è stato qui 26 anni fa. Faceva il maestro, lui, il duce. È stato un anno qui a Gualtieri, un anno intero. Ma no, non stava mica qui. Stava alla Pieve. Lo sanno tutti in paese. 2 chilometri di qui. Ma in pensione stava qui in paese, dai Palizzi. Tuo padre se lo dovrebbe ricordare, William, eh? Sì, veniva qui a farsi la barba quando c'era mio padre. Erano amici. No! Tocca mica il naso! Non si deve! Te non devi toccarmi il naso, va bene? Uff! Questo qui c'ha la fissazione del naso. Scusa, William, ma Tony diventa matto se gli tocchi il naso. E tu non glielo toccare. Stimporta. Dai, da bravo, Tony, mettiti a sedere che adesso ti fa la barba. Dai, vamo là. E qui cosa ti è successo ancora? Che brutta ferita che hai. Vuoi che ti metto un po' di bambagia? Ti disinfetto? No! Prete la sestea! Da qui escono gli umori cattivi. Alle bese che danca. Vengono via se te le lasci aperta la testa. Tutti ci abbiamo dentro i pensieri cattivi.
Tony, hai finito? Ma dai che ti accompagno un pezzo. Vengo, vengo, un momento. Va avanti, aspetto. Quasi finito. Fa tutti i bandieri, mi piacciono le bandiere. Sì. Eh? Belle le mie bandiere. Sì, sì. Mm? Ma sono proprio belle, eh? Sì, sì, sono belle. Ma sapete che siete davvero bravo? Siete carina voi, eh? Un giorno vi faccio un ritratto. Grazie. Signor Ligabue, signor Ligabue! Insomma, è proprio il nome che mi piace, sì. Signor Ligabue. Ho finito. Meno male, però ora. Ok, ok, ma io tutto il tempo non sono caduto. Adesso mi pagate. Sentite, per pagarvi vi pago. Però non vi sarete mica montato la testa per due bandiere, eh. Toh. Danke. Posso prendere il calculator qua? No, questo qui lasciatelo a me, magari mi serve. Costa soldi, sapete. Non mi ha neanche dato il culor che avanzè. Oh, va, dai. L'importante è che ti ha pagato. Bull, l'avevo portato da mangiare. Vi ho portato da mangiare. Siste bravo. Eh? Te fa? Te fa? Mangio, mangio. Siste bravo? Davvero? Andiamo a casa adesso, andiamo. Che c'ho da nascondere i pezzi. Andiamo, Bull. C'è il duce, c'è il duce! Via! Via! Che in ogni ora della vostra operosa esistenza, al di là e al di qua di questo grande fiume dalle rive ubertose e feconde, il cuore del vostro duce è con voi! Viva l'Italia contadina e fascista! Viva il re! La macchina! Presto! Facciamo aspettare il duce! Forza! Forza! Spadre avanti, dai!
Max. Scattare! Scattare laggiù! Andiamo, ragazzi! Perché assomigliavo al Baler? Vuoi proprio imparare anche a me a ballare, sì. Sì, vuoi imparare anche a me. Voglio ballare anch'io, sì. Ah!
Poverini. Cinei. Bel cinei. Ciuccia il latte della mamma. Stupidata che io fai. Come sono stato stupido. Sono stupido da voi. Uno come me è meglio che muoia. Sì. Mi ammassi, guarda. Ammassi. Mi ammasso. Sì, mi ammasso adesso. Ammassi.